Musica Ciao a tutti Oggi metterò dei rifiuti qui davanti E dietro c'è un cestino Vediamo chi sarà disposto a metterli dentro Celebreremo tutti con i miei complici Per chi li butta Bravissima, bravissima Posso stringere la mano? Questa spazzatura l'ho messa io Per vedere chi la raccoglie Brava anche tu, brava, brava Brava, anche l'altro Bravo, bravo, bravo Sei un grande, bravo Bravo, bravo, bravo Non puoi riposare? No, vabbè, buttali pure, tranquillo Brava, bravo Brava, bravo Posso darti la mano? Bravissima E questo è giusto Bravissimi Bravissime Bravi Bravi Rispettiamo l'ambiente Bravissima Bravissima Brava È un esperimento sociale Per vedere chi raccoglie la spazzatura Spazio, spazio, spazio Bravissima Bravissima Bravi È un bel giusto Vabbè, però Intanto avete fatto un bel gesto Dai Bravissimo Grande Bravi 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 Bravissima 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 Stiamo facendo Stiamo facendo un esperimento Per chi butta la spazzatura È un bellissimo gesto Grazie mille Veramente Bravi ragazzi Bravi Grandi Bravi Bravi Grazie Where are you from? We're from Hungary Ah, Hungary Thank you very much Bravissima Bravissima Bravo Bravo Grazie Bravi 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 Grandi Grandi Contro l'inquinamento Ragazzi Grandissima È arrivato Levi Grazie Grazie bravissimo bravissimo è stato un bellissimo gesto grazie grazie mille bravo bravo sei stato super bravissimo cioè guarda ecco a mi conosci mi conosci già è grandissimo è grandissimo se io tu ti segui grandissimo ti posso dare un bacino? so quanto? no lo so